E' già finita la relazione tra Taylor Swift e Tom Hiddleston. Stando a quanto sostenuto dalla rivista US Weekly, la cantante 26enne e l'attore 35enne si sarebbero lasciati a soli tre mesi dall'inizio delle loro romantiche frequentazioni. La decisione di dire basta ed attribuire alla Swift, che stufa delle continue voci di gossip sul suo conto, pare avesse chiesto a Tom di vivere la loro storia lontana dai riflettori. Da quell'orecchio però l'attore inglese non ha voluto sentirci e il muro contro muro ha portato così da una serie di discussioni culminate con la separazione. I fan adesso si chiedono se il crack con Hiddleston ispirerà uno dei prossimi brani di Taylor, una nuova dedica al veleno, verso i suoi ex.